Buonasera dal Palapanzini di Giovinazzo e benvenuti alla sesta giornata di Serie 2 Elite. Si gioca il derby tra Defender e Bulldog Capurso. Squadre già schierate di fronte alla nostra postazione. Saluto tra i capitani e poi si potrà cominciare con questo derby pugliese che promette spettacolo. Questo appuntamento serale. Punti preziosi in palio per un Giovinazzo che vuole risalire la classifica, per un Capurso che invece può addirittura chiudere in testa al termine di questo turno che andremo a vivere stasera. Andiamo a vedere intanto quelle che sono le formazioni. Partiamo dal Giovinazzo di mister Luigi Bernardo, che si schiera con di capo a Alessandro Marolla, Sosa Fanfulla, Di Fonso, Meuto, Pio Marolla, Mongeli, Palumbo Greco, Roselli e Lanotte. Bulldog Capurso di mister Francesco Chiaffarato invece con Peppe Micoli tra i pali, Nitti, Nardacchione, Garofalo, Dammacco, Perri, Lamas, Primavera, Mazzei, Mazzilli, Petronella e Lisco. La terna arbitrale è composta da Daniele Conti della sezione di Ancona, Fortunato Zangara della sezione di Roma 2 e Jacopo Giannelli di Bari al cronometro. Inquadrati proprio in questo momento i componenti della squadra arbitrale. Si potrà poi cominciare a brevissimo. Capurso reduce dalla vittoria per 7-1 sul Cusmolise, targata Nicolas Lamas, autore di 6 gol nel match, mentre il Giovinazzo è stato sconfitto dalla Polisportiva Futura nell'anticipo del quinto turno giocato venerdì sera in terra calabrese. Capurso secondo a quota 12 punti, Giovinazzo invece terzultimo con 4, ma siamo appena all'inizio della stagione. Foto di gruppo per il Capurso e poi si potrà cominciare. Andiamo a vedere quelli che sono i quintetti. Quintetti in campo in questo match: Micoli tra i pali, Lamas, Perri, Primavera e Nardacchione per il Capurso, di capo a Sosa, Palumbo, Meuto e Di Fonso invece per il Giovinazzo che inizia la partita. Di Fonso attacca sulla corsia di destra, palla a cercare Palumbo, anticipato da Perri, possibilità subito del Capurso per andare. Nardacchione verso Lamas, ancora Nicolas Lamas, cerca di accentrarsi, palla recuperata da Di Fonso, buon gioco di gambe per liberarsi dal marcatore di Nardacchione, salta anche Primavera, fermato poi da Lamas, recupera il possesso del pallone il Capurso, palla vagante, arriva Palumbo alla conclusione, tocco di Perri e poi Micoli evita il corner. Nardacchione da Lamas, palla all'indietro per Perri, ancora una deviazione, la palla diventa buona per Nardacchione che non si accontenta del fallo laterale, riparte ancora da Juan Cruz Perri. Lamas in avanti verso Primavera, duello fisico con Sosa, rimessa per il Giovinazzo, è andato via il primo minuto effettivo del match. Palla in avanti, Perri con il petto, spinto alle spalle, c'è il fallo, non si concretizza il vantaggio e viene dunque assegnato calcio di punizione al Capurso del cerchio di centrocampo. Prima infrazione commessa da parte del Giovinazzo dopo 1 minuto e 10 secondi, punizione da centrocampo, ma conoscendo le qualità balistiche di Perri potrebbe anche essere sfruttato per una conclusione verso la possibilità concreta, conoscendo le caratteristiche del numero 11 del Capurso, che ha già trovato sul calcio di punizione in più di un'occasione in questa stagione il gol. La rincorsa non è lunghissima, però infatti Perri va a cercare Dario Sebastian Nardacchione, palla verso Nicola Primavera, al limite dell'area di rigore, chiuso
Tra Sosa e Palumbo può ripartire Stino Di Capua. Nel Giovinazzo c'è l'assenza pesante in fase difensiva di capitano Angelo Piscitelli, mentre in sponda Capurso c'è stato il forfait dell'ultima ora di Enrico D'Alessandro per un problema alla caviglia rimediato in allenamento. Palumbo prova a mettersi in proprio, arriva Perry, calciargli addosso il pallone, c'è rimessa laterale per il Capurso. Recupera ancora palla di Fonzo, arriva prima a avere impressione, è saltato Perry in qualche modo, finisce per terra di Fonzo, reclama timidamente un calcio di rigore che però non viene assegnato. Nardacchione, palla recuperata ancora da Meuto, contrasto con Perry, palla buona di Fonzo per Palumbo che sblocca la partita. Dopo meno di 2 minuti il Giovinazzo è in vantaggio 1-0 con la firma di Alessandro Palumbo. e 54 sul cronometro del primo tempo. Si sblocca subito il match al Palapanzini. Parte bene la squadra di Bernardo. Ancora Capurso in avanti, palla nuovamente riconquistata da Sosa, scarico per Palumbo, cerca il secondo palo, scivola Nardacchione e Meuto in acrobazia, fa subito 2-0, inizio super del Giovinazzo che trova il raddoppio. Time out chiesto da Chiaffarato e dunque 1 minuto di sospensione al Palapanzini. Due minuti e 15 secondi trascorsi per il doppio vantaggio del Giovinazzo. Chiaffarato ha prontamente chiamato time out per parlare con i suoi ragazzi, per provare a capire cosa non è andato nell'approccio di questa partita. Capurso che aveva iniziato e bene le gare, soprattutto casalinghe di questa stagione, anche con la Roma era arrivata una sconfitta, un match pregiudicato soprattutto nel primo tempo, e quindi prontamente Chiaffarato ha fermato tutto. 2-0-9, si riparte con 2 reti da rimontare per la squadra di casa. Sponda Giovinazzo, invece Bernardo non può che essere contento di quello che sta vedendo da parte dei suoi ragazzi, ma come sappiamo nel futsal è lunghissima. Nardacchione verso Primavera, spinto, fallo di Sosa. Sono 2 i falli commessi dal Giovinazzo. Un altro elemento da tenere in considerazione. Palla verso Primavera, difende il pallone, cerca di liberarsi di Sosa, finisce per terra, parte il contropiede del Giovinazzo 3 contro 2. Ancora Palumbo, Di Fonzo tutto solo, Di Fonzo in area di rigore, sfiora il tris. E c'è stato il tocco di Micoli, dice l'arbitro. Di Fonzo alla battuta, dà indicazioni a Palumbo, arriva anche un
dialogo tra Zangara e Sosa per la situazione precedente in cui Sosa doveva marcare Nicola Primavera. Corner per Di Fonso, scambia con Sosa, la palla rimane in campo, Di Fonso la mette dentro, ancora Meuto, fermato al momento del tiro, prova a ripartire il Capurso, si impegna Nardacchione, tiene la palla in campo, subisce fallo da Meuto che poi protesta e prende anche il giallo. C'è sicuramente da fare i conti con le infrazioni in casa Defender perché sono 3 in meno di 3 minuti. Per la battuta, Primavera cerca di smistare la palla, in qualche modo arriva la sfera a Lamas. Di Fonso cerca di affondare il tackle, palla poi per Lamas in profondità, ancora Di Fonso a intercettare. Perri vorrebbe l'uscita di Micoli che non arriva e poi Lamas non riesce a tenere il pallone in campo. Buona pressione anche sul portatore di palla da parte del Giovinazzo, servito Lucas Meuto, conclusione di Sosa che non colpisce bene la palla. Possibilità per Micoli di rimettere il pallone in gioco. Lamas lungo linea per Dammacco, finisce per terra, non c'è fallo stavolta ai suoi danni e quindi la rimessa per il Giovinazzo. Di Fonso per Sosa, Palumbo, palla lungo linea, Meuto era riuscito a tagliare fuori Perri, non è riuscito però a conquistare il possesso. Lamas in avanti verso Nardacchione, tocco di Palumbo che si dispera, voleva metterla a disposizione di Meuto e invece la rimessa è ancora per la formazione ospite. Perri lancia verso Dammacco, palla troppo profonda, direttamente sul fondo, cenno d'intesa tra i due. Si riparte con Di Capo al rinvio. Di Fonso, Palumbo in area di rigore, Di Fonso deve allontanare, c'è Perri, buona palla per Nardacchione, di prima per Lamas, grande anticipo di Fonso, ancora un contropiede per il Giovinazzo, gran palla per Di Fonso, solo contro Micoli, non sbaglia, letale, ancora il contropiede del Giovinazzo e 3-0. Tre minuti, 40 secondi sul cronometro. Inizio perfetto da parte del Giovinazzo. Capurso sembra ancora non aver preso le misure agli avversari. 3 minuti e 48 sul cronometro trascorsi. Lamas, Nitti imbucata a cercare Dammacco, palla deviata, rimessa laterale in prossimità del corner. Lamas alla battuta, cerca la palla dentro, torna dalle sue parti, botta di Lamas, c'è deviazione. (13 gol per Lamas in questo inizio di campionato). Perri dalla distanza, reattivo di Capua. Lamas poi ruba ancora la palla di Fonso, Dammacco la perde a beneficio del 10 biancoverde. E poi l'ultimo tocco è di Vito Dammacco, rimessa laterale per il Giovinazzo. Lancio sul secondo pallone, Nitti con la spalla, stava per cogliere in controtempo Micoli, buona però la copertura del numero 5 Mancino, ancora Marco Nitti. Perri sposta la palla, Nitti, contatto con Di Fonso che lo mura, nuova rimessa per Peppe Micoli, cerca il rinvio profondo verso Dammacco, colpo di testa di Sosa a chiudere in fallo laterale. Lamas, Nitti tra le linee da Dammacco, chiuso da Meuto. Perri
verso Lamas sulla corsia di sinistra, ancora Di Fonso bravo in scivolata, si prende un rischio considerando i 3 falli già commessi, ma chiude in maniera pulita Nicolas Lamas. Perry scambia con Lamas ancora, palla verso Nitti, dentro da Dammacco, solo contro 3 avversari, scarico per Nitti sulla corsia di destra. Perry cerca di mettersi in ritmo, respinta di Capo, botta tremenda, la solita di Perry che vale il 3-1 al quinto. (4:59) nel corso del primo tempo, non ci stiamo annoiando al Palapanzini, già 4 reti, dentro anche Pio Marolla per la prima volta nel match. Micoli deve liberarsi del pallone, sfiora anche il palo, in controllo della traiettoria però di Capua. Di Capua rimette in gioco verso Palumbo. Entrati insieme Fanfulla e Marolla, 2005 più impiegati fino a questo momento da Bernardo nella sua rotazione. Rimessa laterale intanto in zona offensiva per il Capurso, c'è tantissimo da giocare, è vero che 3 gol sono tanti, però partita che non era assolutamente chiusa sul 3-0, figuriamoci adesso che Perry ha accorciato le distanze. Nitti cerca il tiro di prima intenzione, non impatta però con il pallone, dentro anche Alessandro Marolla per il Giovinazzo. Sosa con l'esterno in avanti, intercetta Nitti, arriva alle spalle però Flavio Fanfulla a murarlo in rimessa laterale. Fanfulla deve concedere maggior distanza sul punto di battuta. Alla fine è Perry che va con questo fallo laterale, calciato forte, probabilmente sperava di dare una traiettoria più verso la porta. Alessandro Marolla rimette in gioco, scambia con Sosa, poi Pio Marolla, ancora Alessandro Marolla in profondità. Fanfulla però stava venendo incontro al portatore di palla e la sfera è già gestita nuovamente dal Capurso. Controllo così di Lamas che poi riesce a rimediare, palla in profondità per Dammacco che scarica sulla destra verso Marconitti, gran palla in diagonale a suggerire il movimento di Dammacco che però non c'è stato, e quindi al sesto il Giovinazzo recupera il possesso del pallone. Pio Marolla, gran palla per Alessandro Marolla tra le linee, in avanti da Fanfulla, poi Sosa, ancora Marolla, finisce per terra Fanfulla a palla lontana. C'è un richiamo per Perry per il contatto precedente. Rimessa Capurso con Lamas verso Dammacco, buonissimo il controllo con la suola, cerca di andare sul mancino, non inquadra la porta, ottima la fase di preparazione. Di Capo rimette in gioco Pio Marolla, da Sosa, lungo linea per Fanfulla, arriva la pressione anche di Lamas che non riesce a rubare il pallone. Fanfulla la mette a rimorchio, un po' metà strada tra i due Marolla. Perry con l'esterno, gran palla per Nitti, servito poi Lamas. Dammacco, Nitti all'indietro verso Perry, ancora Lamas, Perry, gran palla in avanti per Dammacco, ancora buono il controllo, grande finta, va sul destro Dammacco, scarico per Lamas, conclusione in porta, torna a -1 il Capurso, giocata strepitosa di Dammacco, 14° gol in stagione invece per Nicolas Lamas. Sei minuti, 56 secondi e il time out adesso lo chiama Bernardo.
Squadre pronte a tornare in campo dopo il time out chiamato dal Giovinazzo, già esauriti 2 time out dopo meno di 7 minuti di partita, ma sono stati chiamati secondo me prontamente prima Chiaffarato per stoppare l'inerzia dopo aver incassato 2 gol in 2 minuti. Adesso Bernardo più o meno per lo stesso motivo. E dunque 13:04 ancora da giocare, già 5 gol qui al Palapanzini. Riparte il Giovinazzo. Sosa, Alessandro Marolla in profondità a cercare Fanfula, duello con Perri. Fanfula ancora a lottare, grande scarico per Pio Marolla, all'indietro per Alessandro Marolla, conclusione col mancino tra le braccia di Micoli. Micoli in avanti a cercare la corsa di Mazzilli, grande aggancio volante, conquista un ottimo calcio d'angolo secondo me. E invece per la coppia arbitrale si tratta di rimessa dal fondo. Pio Marolla, Sosa, Alessandro Marolla, gran palla tra le linee per Pio, prova a scappare sulla destra, scarico che per intercetta, in avanti Lamas, può mettersela sul destro, buona pressione da parte di Sosa, ancora Lamas, duello tra 2 giocatori della nazionale uruguaiana. Rimessa per il Capurso. Dentro anche Mattia Mazzei. Scarico verso Mazzilli. Alessandro Marolla si riprende il pallone, fermato subito da Perri, che va a contrasto duro con Fanfulla che lo vince. Poi Pio Marolla può andare sulla sinistra, prova a saltare Lamas, che concede fallo laterale. Doppio cambio, tornano in campo Meuto e Di Fonso per Fanfulla ed Alessandro Marolla. Fanfulla protagonista anche nella scorsa stagione di un gran duello molto fisico con Perri nella gara del Palalivatino vinta dal Giovinazzo con il punteggio di 6-7, mentre qui al Palapanzini sempre un turno infrasettimanale vinse il Capurso 2-5. Attenzione intanto a Meuto, cerca ancora il tocco di Fino, doppietta di Meuto che riporta su +2 il Giovinazzo, 4-2. Otto minuti e 10 sul cronometro. Lucas Meuto fa doppietta. Buona reazione del Giovinazzo dopo il time out. Torna in campo anche Alessandro Palumbo, dentro anche Beni Garofalo. Iniziano a svuotarsi le panchine. Si gioca la seconda di 3 gare in 7 giorni, dunque è importante anche la rotazione sia in questa partita ma anche in vista dell'impegno di sabato prossimo. Giovinazzo si recherà sul campo della Lazio venerdì sera, mentre il Capurso ospiterà la Polisportiva Futura sabato. Sosa verso Palumbo, ancora Sosa, attacco di Meuto per Palumbo, destro in porta, vola Micoli. È sicuramente il più ispirato quest'oggi Meuto. Calcio d'angolo affidato a Bernardo Di Fonso, la alza verso Sosa, destro al volo, fuori equilibrio, non riesce a inquadrare lo specchio. Rinvio per Micoli, Lamas rischia tantissimo e Meuto 2 volte fallisce il 5-2. Incredibile chance, soprattutto la seconda con Micoli per terra. Sosa in avanti ancora da Meuto, palla fuori, errore da matita blu per Nicolas Lamas che ha subito chiesto scusa. C'è rimessa laterale, non dal fondo, per il Capurso. Lamas da Garofalo, Mazzei lancia in avanti, Sosa con il petto, 3 contro 3, ancora Sosa, toccato da Mazzilli alle spalle, fallo. Ha rischiato anche il cartellino giallo Bruno Mazzilli. Calcio di punizione invece per Giovinazzo, quello sì concesso con primo fallo commesso dalla formazione di Chiaffarato.
fischio dell'arbitro, sarà Meuto andare alla battuta. Scambia con Sosa, Garofalo ha capito tutto, non riesce a far partire in contropiede Dammacco che era ben posizionato. Micoli con i piedi. Lancia verso Dammacco, testa di Sosa, diventa un passaggio per Di Fonso. 2 contro 2 nella metà campo offensiva. Se la mette sul sinistro, Lamas lo ferma. E poi scarica in avanti, c'è Palumbo che lascia Sosa, gran giocata ancora. Sosa con l'esterno per Garofalo, vediamo se attacca da solo, vince il contrasto con Sosa, c'è dall'altra parte Lamas, la palla non arriva a destinazione, ancora un'attenta copertura di Bernardo Di Fonso che poi rischia e perde il pallone a beneficio di Dammacco che potrebbe anche pensare al tiro, serve invece Lamas, fermato a sua volta, poi Dammacco, Garofalo, non c'è un attimo di sosta, Mazzedi prima, sbilanciato Dammacco, non riesce a controllare, allora Di Capua, rinvio profondo, chiama la palla Micoli che poi finta l'intervento controllando la traiettoria che termina in rimessa dal fondo. 10 minuti trascorsi, altrettanti da giocare. Dammacco a contrasto con Palumbo e fallo numero 4 per i padroni di casa. Tra le proteste avrete potuto anche probabilmente ascoltare del pubblico del Palapanzini. Dunque un solo fallo da spendere con 10 minuti e un secondo ancora residui sul cronometro. Può essere un fattore considerando appunto le abilità nell'1 contro 1 di giocatori come Lamas o Perry. Punizione per Garofalo intanto. Scarico verso Mazzei. Lamas, uomo più arretrato, va nuovamente da Mazzei che torna da Nicolas Lamas, palla con l'esterno verso Dammacco, buona protezione ancora del pallone, arriva il raddoppio di Palumbo, Di Fonso si mette a copertura della palla e porta a casa la rimessa dal fondo, rinvio di Di Capua sulla corsa di Di Fonso che la mette a rimorchio, Meuto non riesce a trovare il tocco decisivo, ancora una grandissima chance per il Giovinazzo e poi fallo di Meuto, il quinto fallo commesso. E dunque ogni successivo fallo del Giovinazzo porterà ad un tiro libero per gli avversari, mentre è rimasto per terra Di Fonso. Vediamo che tipo di problema c'è per l'autore del terzo gol di questo match. Adesso viene aiutato a rimettersi in piedi da Garofalo. Si è avuto un giramento di testa, no, si tocca la coscia, però torna verso la sua panchina. Dentro Pio Marolla per lui, quindi 9:36 da giocare, 5 falli già commessi dal Giovinazzo. Si riparte con Perry che scarica verso Capitan Garofalo. Ancora Perry, tocco di Meuto, rimessa a Capurso. Nitti verso Perry, scarico centrale, palla che arriva a destinazione. Dammacco ce l'ha sul mancino, se la sposta troppo e perde il tempo per calciare. Conserva però il possesso del pallone. Garofalo cerca l'area di rigore, tocco con la spalla di Marolla che era in posizione assolutamente legale con il corpo. Garofalo la battuta, dentro a cercare Dammacco, era una buona idea, la difesa però riesce a deviare. Per ribattere rapidamente la rimessa, Garofalo cerca l'imbucata per Dammacco. Ancora Garofalo ci prova con il mancino, non inquadra lo specchio. Rinvio per Di Capua. Pio Marolla da Palumbo in avanti con il petto Perry. Poi Garofalo. Dammacco. Ancora una finta, stavolta Sosa non ha bocca, può partire in contropiede. Si mette in proprio Sosa. Fallo di Perry e calcio di punizione. Perry
protesta dicendo di essersi spostato per evitare l'impatto. Secondo fallo Capurso, secondo ammonito della partita dopo Meuto, anche Perry. Dentro nuovamente Lamas, intanto sponda Bulldog Capurso. Posizione dalla corsia di destra, c'è comunque un mancino sul pallone ed è Meuto, vediamo se cercherà la porta o no, sceglie di ricominciare da Sosa. Palumbo, Meuto alza la palla verso Palumbo, marcato da Perry che adesso deve fare attenzione. Buona la copertura difensiva dell'argentino. Nittel indietro da Micoli, rinvio in profondità, Sosa con la testa libera l'area di rigore. Nitti per Perry, poi Lamas ha spazio sulla corsia di sinistra, si accentra. Nitti, buon movimento, potrebbe anche pensare al tiro o ad affondare, era quello che gli suggeriva Perry, invece ricomincia la circolazione di palla. Lamas in avanti, Sosa intercetta, va a contrasto anche con Lamas, poi Meuto in profondità, impossibile però raggiungere il pallone, allora si riparte. Micoli per Nitti, Perry la gira per Lamas, Palumbo anticipa da Macco, palla poi che si alza, Meuto cerca di smistarla nuovamente, Lamas si allunga, Perry di prima rischia e perde il pallone, allora Meuto 2 contro 2 da quella parte, accompagna anche Piomarolla, palla per lui che non controlla. Nitti da Perry, Lamas sceglie la giocata personale, Marolla perde l'equilibrio, palla poi per Nitti, sinistro sul secondo palo, gran parata di Stino Di Capua, poi contrasto, ancora Nitti in possesso, si allunga Piomarolla, la rimessa è del Capurso. 7 minuti e 34 da giocare. Inizia la partita anche di Nicolò Rosselli, mentre si rivede Di Fonso, smaltito il problemino fisico accusato qualche minuto fa. Lamas, gran giocata personale, scarico per Dammacco, ancora Lamas, fermato al momento del tiro, poi Dammacco da pochi passi, ma la palla non entra. Di capo con look va da Di Fonso. Gran palla per Marolla, ha capito tutto Micoli, ma Piomarolla arriva prima e fa 5-2 per il Giovinazzo. Si è fatto anche male probabilmente. ...12 minuti 43 secondi, arriva il 5-2 del defender Giovinazzo, ha preso una botta da Micoli all'altezza della caviglia, non è stato segnato il fallo cumulativo, Marolla non si è nemmeno potuto godere il gol. Non sembra in grado di poter appoggiare la caviglia sinistra a Piomarolla. Si sono consultati due direttori di gara, non viene assegnato il fallo cumulativo. Dentro Michele Mongelli, nel frattempo vediamo Marolla se avrà la possibilità di tornare in campo. E dunque ripristinato il +3 del Giovinazzo. Lamas, duello con Di Fonso, ancora Nicolas Lamas. Perry tocca Rosselli, diventa un assist per Di Fonso che torna da Rosselli che colpisce in pieno la traversa. Lamas in avanti, sbaglia ancora Rosselli, Lamas se la va a riprendere per un attimo, poi Mongelli riorganizza con Sosa, lancio in avanti, Di Fonso non ci può arrivare.
Lamas verso Nitti, palla in avanti verso Dammacco, grande intervento di Sosa in acrobazia, poi di Fonso, ancora Sosa, Mongelli, sbaglia il passaggio. Nitti la battuta, ancora 6:24 da giocare. Lamas in avanti, Sosa in anticipo su Dammacco, la palla poi diventa buona per Mongelli, scarico a sinistra per Roselli, cerca con il mancino di far filtrare il pallone, ma non ci riesce. Mongelli per Di Fonso, fuori dall'area di rigore, non riesce a controllare bene la palla. Nitti scambia con Perry. Lamas a cercare Dammacco, contatto con Sosa, fallo e tiro libero per il Capurso. Protestano Roselli e Mongelli, mentre Nitti chiedeva anche l'ammonizione per l'avversario. Tiro libero Capurso con Lamas che sta sistemando il pallone sul dischetto. Parte ancora Nicolas Lamas, calcia fuori. Si rimane 5-2, lancio in profondità, contatto Roselli-Micoli. Non è stato concesso fallo, credo, ma solo interrotto il gioco. Micoli ha preso un colpo alla testa. Non è stato fischiato fallo, quindi non ci sarà nuovo tiro libero per il Capurso, bensì un'interruzione per un colpo alla testa. Deve riscaldarsi Lisco. È arrivato il medico ma senza ghiaccio e quindi c'è bisogno quantomeno di questo. Micoli continua a toccarsi all'altezza dell'orecchio. Micoli deve uscire con Lisco pronto a prenderne il posto. Un po' di confusione. Il gioco riprende con la palla scodellata in favore del Capurso. La palla alla fine viene ridata addirittura al portiere e quindi si riparte con il Capurso in possesso. Cambio rischiosissimo intanto tra Micoli e Lisco. Davvero tanta confusione in questo ultimo minuto. Per impressione Mongelli ruba palla ma la palla è uscita. Ovviamente il rischio adesso è che la partita si innervosisca molto. Il gioco prosegue intanto. Era tutto fermo perché Conti di Ancona stava parlando con Micoli nell'altra area di rigore. Il Capurso aveva fatto ripartire. Si cerca di riportare un po' di calma tra le due panchine in primis. Controllo di Dammacco con il petto, Mongelli lo ferma, rimessa laterale per il Capurso dalla sinistra, 5:34 intanto.
ancora da giocare. Perry in avanti, tocca Roselli, Micoli deve intervenire. Rinvio in profondità verso Dammacco, palla troppo laterale, riconquista il possesso il Giovinazzo. Sosa, lancio in avanti, Roselli a duello con Perry. Perry verso Dammacco, cerca spazio per il destro, deviazione, calcio d'angolo. Lamas alla battuta, chiama la palla Perry, destro che sbatte su Mongelli. Marco Nitti alla battuta, Perry, ancora un tiro ribattuto, Roselli vuole mandare il contropiede di Fonso che ci può arrivare, tocca Di Fonso, non trova la porta ma c'è stata la parata di Micoli. Ancora Di Fonso all'indietro, serve però Lamas, concede un contropiede al Capurso, 1 contro 1, Lamas con Sosa che lo mura bene, calcio d'angolo, poi Roselli si porta via il pallone per ritardare la battuta. Nitti protesta in maniera veemente, entrambi a mio avviso hanno rischiato la munizione in questa situazione. Lamas alla battuta del corner per il destro, volo di Perry, colpo di testa di Dammacco sulla parata di Capo, ancora calcio d'angolo. Nitti ce l'ha sul destro, va da Lamas, cerca di andare al tiro, Roselli ribatte il pallone. Nitti alla battuta ancora. Perry scambia con Nitti. Ancora Perry in avanti verso Lamas, rimorchio Nitti, non riesce a trovare lo spazio per il tiro, allora può partire il contropiede di Roselli, sterzata e riorganizza prendendosi gli applausi del suo pubblico. Di Fonso perde il pallone, Perry però glielo restituisce di fatto, superiorità numerica Giovinazzo. Roselli esita un attimo a calciare, arriva Perry spaccata con Mongelli che si dispera per l'occasione non sfruttata. Richiamato in panchina Roselli adesso, torna in campo Meuto. Mongelli alla battuta, Meuto calcia in diagonale, grande parata di Micoli, poi la palla rimane lì, Di Fonso non riesce a calciare, allora ancora Micoli allontana la palla, Dammacco in anticipo ancora su Sosa, arriva Nitti in sovrapposizione, palla recuperata, ancora Sosa, vediamo se ne ha, si butta in mezzo a 2 e poi viene fermata, una situazione di superiorità numerica, giallo per Dammacco, corretto, ma c'era un 2 contro 1 per il Giovinazzo abbastanza promettente e quindi si poteva fermare dopo il gioco sicuramente. 4:08 da giocare. Scivola Meuto, da terra riesce a darla lo stesso a Di Fonso che viene fermato da Perry, nello stretto buono lo scambio con Lamas, ancora Perry, arriva Nitti, con il destro cerca la porta, ancora però reattivo di Capua. Fallo laterale per Dammacco, Lamas. Suolata ancora per Marco Nitti, prova l'imbucata, palla allontanata in qualche modo. Si tiene la rimessa laterale Nitti, fa riorganizzare i suoi compagni. Perry scambia con Lamas, palla ancora verso Nitti, buona palla per Dammacco sul mancino, conclusione verso la porta, non interviene Di Capua, tiro al lato. Di Fonso, Palumbo, ruba palla da Macco, Palumbo rimedia in qualche modo, Di Capua non riesce ad evitare il calcio d'angolo. Torna Nardacchione, non al 100% della forma, l'ha detto anche nel post partita sabato Chiaffarato, che l'aveva usato col contagocce per questo motivo, è sicuramente in migliori condizioni oggi ma non ancora pronto per il minutaggio che gli spetterebbe. Recupera palla intanto Di Fonso, Nitti, grande lettura in anticipo su Meuto. Micoli in profondità, controlla con il petto Lamas, 2 avversari su di lui, Palumbo gli ruba la palla, Lamas riesce a pizzicarla ma serve Meuto.
che si libera in qualche modo la marcatura di Nardacchione. Ancora Meuto, prova a far filtrare la palla, ancora Meuto, cerca il numero, Nitti allontana, Lamas dall'altra parte, non riesce ad affondare, Di Fonso in pressione, la palla è rimasta in campo, Nitti, troppo profondo il passaggio, direttamente rimessa dal fondo per Di Capua, 2 minuti 53 secondi da giocare. Palumbo in profondità, Nardacchione interviene, potrebbe anche andare con le mani Micoli, sceglie però il passaggio per vie centrali che finisce dall'altra parte tra le mani di Capua. Rinvio ancora per vie centrali, Meuto fermato da per impressione da Nardacchione di testa, eccolo Nardacchione, buon dribbling, scarico per Lamas in area di rigore, non può calciare perché è di spalle, sceglie la sua lata rimorchio, non trova un compagno, Di Fonso rischia, si riprende la palla Mazzei, ancora Di Fonso bravo però, Meuto, solita palla, illuminante per Di Fonso, il contropiede Di Fonso, Micoli in 2 tempi. Nardacchione verso Perri, 2-0-5, ancora da giocare, Perri si va a riprendere la palla da posizione defilata, prova a metterla dentro, intanto si ferma nuovamente Di Fonso toccandosi ancora la coscia, vediamo se è un problema di crampi, no, perché Nardacchione non gli va a tirare la gamba. Richiesto ancora l'intervento, anzi no, perché poi si rialza Di Fonso per uscire, per lasciare il posto a Mongelli, dentro anche Fanfulla per Meuto. Applausi per entrambi, meritati per questo primo tempo. Calcio d'angolo Capurso, 2 minuti esatti alla fine del primo tempo. Mazzei colpisce l'esterno della rete da corner e quindi sarà Di Capo a rimettere la palla in gioco. Lancio in avanti, testa di Perri, Mazzei libera bene, Nardacchione di prima, ancora per Mazzei, gran combinazione. Lamas prova a tenere vivo il pallone, la rimessa è però del Giovinazzo. Rimessa per Michele Mongelli. Da Di Capua che torna da Mongelli, lancio in avanti, Perri, grande anticipo su Marolla, Nardacchione, Fanfulla lo ferma, allora Palumbo può andare sulla corsia di destra, cerca la porta dalla distanza, vola Micoli a metterla fuori. Guadagna metri il Giovinazzo. Un minuto e 35 secondi ancora da giocare in questo primo tempo. Sosa, Palumbo con l'esterno, Perri in anticipo su Piomarolla, la palla diventa buona per Lamas, sta arrivando Nardacchione dall'altra parte, Lamas cerca una soluzione personale che alla fine viene anche fuori male perché aveva calciato strozzando il tiro col sinistro, il possesso rimane però al Capurso, rimessa per Mattia Mazzei, Perri la gira da Nardacchione, imbucata per Lamas, cerca il colpo di tacco come contro il Cusmolise per sbloccare la gara sabato scorso. Ancora Perri in anticipo, 4 contro 2 per il Capurso, palla girata per Mazzei, di prima per Lamas, ancora Mazzei fermato al momento del tiro, Di Capo poi reattivo da terra. Ennesimo calcio d'angolo del primo tempo, palla dentro che non passa, allontana Sosa sui piedi di Nardacchione, Perri, Mongelli intercetta per un attimo, poi Mazzei, palla irraggiungibile per Lamas. Mongelli da Di Capua, lancio in avanti direttamente sul fondo, ancora 46 secondi e poi si andrà al riposo. Nardacchione, Perri, buona palla verso Lamas sulla corsia di sinistra, la smista per Mazzei, buono scarico centrale per Lamas, torna da Mazzei, Lamas ancora con la punta, Sosa ad aspettarlo lì, poi Mazzei in pressione, Palumbo deve allontanare, 20 secondi a disposizione, forse l'ultima azione del primo tempo per il Capurso. Nardacchione, Mazzei in qualche modo torna da Nardacchione, ancora 10 secondi,
cerca l'imbucata, finisce per terra Perry, poi fallo di Nardacchione che rischia il giallo anche lui. Quarto fallo del Capurso. Nessun altro provvedimento oltre al fallo. Vediamo se il Giovinazzo butta questo pallone in avanti. Anzi no, preferisce congelarlo con Sosa che adesso la allontana. Suona la sirena, finisce il primo tempo, un bellissimo primo tempo al Palapanzini. Giovinazzo avanti 5-2 sul Capurso. Ci risentiamo tra 10 minuti.
Nuovamente in diretta dal Palapanzini di Giovinazzo, secondo tempo che sta per cominciare tra Defender Giovinazzo e Bulldog Capurso. Si riparte dal punteggio di 5-2 del primo tempo. Inizio con il piede sull'acceleratore per i padroni di casa. Palumbo, Meuto, Di Fonso per il 3-0 provvisorio dopo 3:40. Poi Perri e Lamas ad accorciare le distanze, ancora Meuto e Piomarolla invece per il nuovo +3 con cui si è chiusa la prima frazione. Tanto già visto, tanto ancora da vedere in questo secondo tempo, che prenderà il via tra poco con il Capurso a battere il calcio d'inizio. Vito Dammacco nel cerchio di centrocampo, Lamas, Perri, Nitti e Micoli, gli altri 5 scelti da Chiaffarato, mentre Di Capua, Meuto, Palumbo. Attenzione intanto a Di Fonso che stava per andare in contropiede. Dicevo, Di Capua a Sosa, Palumbo, Meuto e Di Fonso, i 5 scelti da Bernardo per l'avvio della ripresa. Perri con l'esterno in avanti, Sosa prima di Dammacco, ancora Sosa, tiro ribattuto. 2 moneti per parte, anzi 3. Dammacco, Perri per il Capurso e Meuto nel Giovinazzo. Capurso che ha fallito un tiro libero con Lamas nel corso della prima frazione. Di Fonso ruba palla sulla tre quarti, può alzare il pallonetto e poi Perri ferma Meuto. Ancora la disattenzione in fase di costruzione per il Capurso. Palumbo cerca l'assist verso Di Fonso che però non può ricevere. Nitti rimette il pallone in gioco, Perri va in profondità verso Dammacco, buono il controllo con il petto, arriva Nitti dalla corsia di destra, palla per Lamas. Sbaglia tutto, Meuto può andare ancora una volta, viene fermato da Lamas, poi Palumbo in precario equilibrio, non riesce a trasformare l'azione in offensiva. Rimessa per il Capurso. Nitti aveva invitato Palumbo a rialzarsi, è stato redarguito dall'arbitro. Zangara di Roma 2, arbitro numero 2 del match. Conti di Ancona, arbitro numero 1 al crono. Giannelli di Bari, primo minuto che se n'è andato nel frattempo. Dammacco davanti per il Capurso, riceve ma Sosa gli porta via il pallone, sbaglia poi il passaggio, va a memoria verso Palumbo che però si era fermato qualche metro più indietro. Perri, Lamas cerca spazio per andare sul destro, non trova di poco lo specchio, era andato giù Stino Di Capua dall'altra parte. Rimessa per Di Capua, lancia profondissimo direttamente sul fondo dall'altro lato. Rimessa corta di Micoli per Lamas, in avanti da Dammacco, non riesce a scaricare. Palumbo per Meuto, Di Fonso, Meuto, Palumbo all'indietro verso Sosa, lancio in profondità, troppo profondo però per Bernardo Di Fonso. Rimessa laterale per il Capurso, Mazzilli sostituisce Dammacco. Rimessa per Lamas, subito cercare Mazzilli, cerca l'aggancio volante che non gli riesce, allora Di Fonso per Sosa. Meuto, Sosa, palla in profondità, c'è Perri in anticipo, non riesce a coordinarsi per servire Lamas. Rimessa dal fondo per Stino Di Capua, corto da Di Fonso. Palumbo, Sosa, Meuto, buon lavoro per liberare Palumbo sulla destra, cerca il secondo palo, Nitti in anticipo su Di Fonso, ci mette le mani poi Micoli. Lamas per Perri, pressione di Di Fonso, scarico per i centrali da Mazzilli, prova la finta che non gli riesce. Di Fonso per Meuto che finisce per terra dopo un braccio un po' largo sul collo da parte di Nitti, ritenuto però regolare. Perri vince 2 rimpalli, può affondare sulla destra, destro addosso a Sosa, testa di Lamas per testa di Nitti per Lamas e poi Sosa riesce a fermarlo, può ripartire Di Fonso dall'altra parte. Perri non può affondare perché è già ammonito. Nitti riesce a organizzarsi con Peppe Micoli, poi Mazzilli, Nitti ancora in avanti da Lamas, ce l'ha sul sinistro, tiro murato, ancora Lamas
duello con Sosa, palla che torna in qualche modo a Perry, poi Nitti, gran palla in diagonale per Lamas che però è di spalle, cerca il tacco, palla che non filtra a sufficienza, c'è Palumbo un po' isolato, perde il controllo della palla, Perry cerca di rimettere in movimento Mazzilli, non ci riesce, rimessa per Giovinazzo, può respirare un attimo. (3:04) trascorsi intanto, torna in campo Roselli, Sosa, lancio verso Di Fonso che prova a tenere il pallone in gioco, non ci riesce, subito portiere di movimento per Chiaffarato, lo vedete, Vito Dammacco in maglia blu, fare il suo ingresso in campo, Roselli subito richiamato perché probabilmente nel quintetto difensivo su questa situazione deve starci Meuto in campo. Dunque Chiaffarato se la gioca subito così, con 16:40 da giocare. Lamas, Nitti fa filtrare per Mazzei, 2 mancini da quella parte, Lamas come vertice basso, Mazzei cerca la porta, Meuto intercetta per un attimo, pressione di Dammacco che sarebbe il portiere, intercetta Mazzei che vorrebbe la rimessa per sé, la rimessa invece del Giovinazzo. Palumbo verso Sosa, lancio in avanti da Meuto con l'esterno in profondità per Di Fonso, dall'altra parte sta arrivando Palumbo, servito bene, Palumbo a rimorchio per Meuto con il destro, Micoli in qualche modo e poi Lamas sulla linea ferma Di Fonso. Palumbo ancora, Sosa in avanti, Garofalo anticipa Meuto, poi Mazzei deve tenere la palla in gioco, rischia di perderla, travolge anche Palumbo, forse c'è fallo, non si concretizza il vantaggio. Calcio di punizione per il Giovinazzo, seconda infrazione della ripresa per il Capurso. Punizione per Palumbo, tornato in campo Roselli, con Meuto che rimane però nella zona cambi. Palumbo sceglie di ricominciare dalle retrovie da Sosa, poi ancora Palumbo, Sosa, Di Fonso, buono il numero per liberarsi di Nitti, grande scarico anche per Roselli, contropiede, esce Micoli a chiudere e poi colpisce ovviamente in maniera fortuita un bambino sugli spalti. Si riparte, Roselli non aggancia, palla troppo alta. Garofalo, Nitti, Lamas, Nitti, alza la palla per la corsa di Mazzei e in anticipo però Sosa che con la sua la torna da Di Fonso. Roselli per Di Fonso, fermato da Garofalo con fallo, arriva anche il cartellino giallo. Terzo ammonito nel Capurso, Benny Garofalo. Sosa, palla troppo arretrata, forse il primo errore di questo tipo da parte del numero 7 del Giovinazzo. Possesso Capurso, quinto di movimento e dunque cambio con Meuto al posto di Roselli. Sempre Dammacco invece con la maglia blu per la formazione ospite. Nitti, Lamas ed eccolo Dammacco, ancora Nicolas Lamas. Mazzei, liberato nuovamente da una finta di Nitti. Ancora Lamas.
solita finta di Nitti. Lamas ancora. Nitti di prima non trova il modo di coordinarsi con il destro. Palumbo vuole la palla in profondità, la porta è vuota, ma Di Capo sbaglia il rinvio. Micoli rimette il pallone in gioco e torna a cambiare con Dammacco. Mazzei cerca la conclusione, trova la scivolata di Sosa, calcio d'angolo Capurso. Servito all'indietro Lamas, addirittura nella propria metà campo. Dammacco, Lamas. Nuovamente Lamas, palla che filtra, Mazzei per Dammacco. Ottima la costruzione, non riesce però a inquadrare la porta. Di Capo ha già rimesso il pallone in gioco, la porta è vuota, Di Fozzo allora ci prova! E sfiora il 6-2. Nitti in profondità, pressione su di lui, fallo ai suoi danni. Primo fallo del secondo tempo per quanto riguarda il Giovinazzo. Si rialza un po' dolorante, ma sembra ok Marco Nitti. Palla che viene riportata nella metà campo offensiva, sponda Capurso. Mazzei verso Lamas. Nitti, Dammacco e poi ancora Lamas. Mazzei la gira, palla intercettata, Palumbo per Sosa senza rincorsa, Nitti con un braccio giallo. Quarto ammonito. Tre falli Capurso in questa ripresa. Uno a 3 il conteggio dei falli, 5-2 il punteggio. Un ammonito nel Giovinazzo. Meuto, sono diventati 4 quelli del Capurso. Buon lavoro di Sosa, in avanti verso Roselli a combattere con Nitti, che vince questo contrasto, permette a Dammacco di tornare in campo come quinto di movimento. Dammacco, pressione forte di Meuto che alla fine ruba il pallone, la porta ancora vuota. Buona chance per il Giovinazzo e Meuto deposita il pallone all'incrocio. Vuole sentire tutto l'urlo del Palapanzini per quello che è il 6-2. Sei minuti 33 secondi nel corso del secondo tempo. Arriva il 6-2 da parte del Giovinazzo. Lamas, Nitti, Mazzei, Nitti e poi Dammacco. Peri la gira, tocca ancora Meuto. Dammacco, Lamas, Mazzei per Nitti. Lamas, ancora Nitti, pressione forte del Giovinazzo. E alla fine Lamas è costretto a portarsi fuori il pallone. Di Fozzo vuole battere subito. Micoli intanto è tornato in porta. Palumbo, Sosa cerca ancora la palla alle spalle della difesa. Micoli in uscita, tutto regolare per l'arbitro. Nitti non ha nessuno alle sue spalle, subisce fallo da Meuto. Fallo del Giovinazzo, time out invece del Capurso con Chiaffarato.
Si può tornare in campo, 12 minuti e 41 ancora sul cronometro, 4 gol da rimontare per il Capurso. E Lamas batte il calcio di punizione. Riparte già con il quinto di movimento la squadra di Chiaffarato. Nitti di prima sul secondo palo, stavolta la combinazione riesce alla perfezione. Vito Dammacco, 6-3. (7:27) nel corso della ripresa. Sosa. Lamas cerca di rubare palla, si impegna per tenerla in gioco ma non ci riesce, è rimessa. Rinvio per Di Capua, corto da Palumbo, giocata forzata perché alla fine arriva l'errore. Il Capurso può rimettere la palla in gioco dall'altra parte, sempre con il quinto di movimento. Lamas, Mazzei, ancora per Lamas, ancora Nitti per Dammacco che stavolta non impatta bene. Sempre porta vuota per il Capurso. Sosa però non sembra intenzionato a voler calciare, vuole gestire un po' il possesso. Meuto in profondità ancora per Di Fonso, alza il pallonetto, bravissimo Micoli nella lettura, palla poi sparata via. Nuovo rinvio di Di Capua in profondità, Perri con la testa, a contrasto Primavera e Di Fonso. Primavera la tiene bene in campo, grande palla giocata anche verso Lamas, era una grande idea quella di Nicola Primavera. Di Fonso si libera dalla marcatura di Mazzei che poi lo trattiene, si continua a giocare, tocca Mazzei, rimessa per il Giovinazzo. Di Fonso verso Sosa, nuovamente Di Fonso, Sosa in avanti, Roselli non può partire perché Perri gli ha preso il tempo. Micoli va da Lamas, palla per Primavera, attaccato regolarmente, poi trattenuta su Di Fonso, irregolare. È il quarto fallo del Capurso che dunque ha soltanto un'infrazione da spendere con 11 minuti e 16 da giocare. Di Fonso da Sosa, Palumbo, Sosa in avanti a cercare la corsa di Roselli, ancora in vantaggio Perri che vuole l'uscita di Micoli. Lamas, tocca di testa Di Fonso, Sosa la tiene in campo, anzi no, sarà rimessa laterale a metà campo, dunque forse può entrare subito Dammacco, è così. Perri verso Lamas, Mazzielli indietro ancora per Lamas, Perri, gran palla in diagonale per Nitti che colpisce in faccia Di Capua, palla poi non tocca il soffitto, sì secondo l'arbitro, secondo me aveva semplicemente attraversato le travi di ferro, per l'arbitro invece ha toccato, quindi si riparte con la rimessa laterale battuta da Perri. Lamas gestisce il pallone, stiamo per entrare negli ultimi 10 minuti del match. Perri ancora verso Lamas, Nitti, gran palla di prima per Dammacco, ancora Di Capua risponde presente, palla poi allontanata dall'altra parte, fuori. Sosa chiede la pressione alta ai suoi compagni, lancio verso Nitti, prova a smistarla sulla corsa di Lamas, era una giocata dall'alto coefficiente di difficoltà.
Nuovamente Roselli in campo con il Giovinazzo che può gestire una situazione di possesso dopo qualche minuto in cui era sempre in fase di non possesso. Rimessa ancora dal fondo per Di Capo, che approfitta per riallacciarsi lo scarpino destro. Lancia a cercare Roselli. Palumbo fermato da Lamas. Ancora Nicolas Lamas. Scivolata di Di Fonso. Ottima lettura anche in questo caso. Rimessa laterale Capurso. 10:05 da giocare. Prosegue la soluzione del quinto di movimento per Chiaffarato. Lamas. Nitti. Solita giocata. Gol in fotocopia. Nitti per Dammacco. 6-4 del Capurso che torna a galla. Giocata vincente in 2 occasioni di fila nel giro di 2 minuti e mezzo. 9 minuti e 53 da giocare adesso. Di Fonso. Per in anticipo su Roselli. Carica il destro. Va vicino a -1. Di Capo in profondità verso Roselli. Per riesce a tornare e a coprire con la testa. Fallo laterale per Palumbo. Dentro da Roselli. Tocco di Mattia Mazzei. Rimessa laterale per il Giovinazzo. Sosa. Calcia forte questo pallone. Lo deposita sul fondo. Mazzei. Perri. In avanti a cercare Primavera, che non aggancia. Dammacco pronto a entrare nuovamente come quinto di movimento appena ci sarà la possibilità. Palumbo intanto va in avanti a cercare Roselli. La toccata Perri e quindi la rimessa è sempre per la squadra di casa. Sosa. Di Fonso. Stavolta non gli riesce la giocata. Torna in campo Dammacco. E torna in campo anche Marco Nitti. Perri per Lamas. Ancora Lamas. 9:15 da giocare. Tanto tempo ancora a disposizione delle due squadre. Mazzei. Pressato. Sceglie di ricominciare da Lamas. Ancora Mazzei. Palla troppo arretrata. Perri voleva una giocata diversa. Quindi il possesso torna a Giovinazzo, solita girandola di cambi, di fatto una costante. Roselli per Meuto quando Giovinazzo è in possesso. Dall'altra parte Primavera e Micoli ovviamente quando il Capurso non può giocare il quinto di movimento. Micoli in profondità per Lamas, limite dell'area di rigore, la mette a rimorchio, non c'è nessuno però pronto a cogliere questo passaggio. Rimessa per Palumbo, 8:41 da giocare. Contatto Roselli-Perri, fallo subito da quest'ultimo e anche ammonizione per Nicolò Roselli. Perri chiede l'intervento dello spazzolone. Spazzolone che non c'è, anzi arriva adesso dall'altro ingresso. Lamas lo vedete nel cerchio di centrocampo insieme a Perri e Mazzei. Approfitta di questa breve sosta per
concordare probabilmente la prossima giocata con il quinto di movimento. 8,5 prima del triplice fischio finale. Lamas, Dammacco calcia sul secondo palo e fa tripletta. Vito Dammacco, 6-5 per il Capurso. E adesso arriva il time out da parte di Bernardo. Squadre pronte a tornare in campo, un solo gol di differenza a separarle. (11 gol in totale in 32 minuti, qualcosina in meno vissuti fino a questo momento, una media di un gol ogni 3 minuti, anche meno. Sosa scarica per vie centrali verso Roselli, che non può raggiungere la sfera. Rimessa dal fondo per Micoli. Lancia verso Mazzilli. Prova a superare Sosa, guadagna rimessa laterale che permette a Nitti e Dammacco di tornare in campo. Perri da Lamas. Perri la gira per Dammacco che la tiene in campo. Ricomincia da Perri. Nitti. Lamas. Nitti, buona palla per Mazzei, tra le linee per Lamas, sul secondo palo. Non riesce a metterci un piede Dammacco. Sta soffrendo tanto il portiere di movimento di Chiaffarato, il Giovinazzo adesso. Per in anticipo su Roselli, palla girata per il destro al volo di Lamas, si distende di Capua. Battuto subito il corner, testa di Mazzei, palla fuori. Sosa, Palumbo. Rimessa Giovinazzo. Ancora Sosa, scarico centrale, Meuto, la smista da Palumbo sulla sinistra, gran giocata, ancora Palumbo, scivolata di Mazzei, fallosa dice l'arbitro. E c'è anche il cartellino giallo per Mattia Mazzei. Forse per la protesta successiva, quinto fallo intanto commesso dal Capurso. Sembrava sul pallone, in questo caso l'intervento. Punizione dalla sinistra per il Giovinazzo. Dalla postura del corpo Palumbo sembra orientato a ricominciare la circolazione di palla con Sosa, anche se adesso stava indicando forse un 2 con la mano a suggerire a Meuto dove posizionarsi.
Di Fonso. Ruba palla Lamas, può andare da solo contro Di Capo. Ancora Lamas, bravissimo Di Capo in uscita. Testa di Mazzilli, Perri cerca spazio. Meuto evita. Anzi no, la rimessa laterale. Inerzia del match è cambiata completamente. Mazzei verso Lamas. Perri. Lamas ancora. Mazzei. Lamas. Perri la gira verso Nitti, l'ha toccata in scivolata Sosa. Nitti verso Lamas ancora. Perri ha spazio anche per il tiro, la smista per Dammacco, palla dentro, Nitti cerca la porta ancora Di Capo a tenere in vita il Giovinazzo, poi Di Fonso può affondare sulla destra, Capurso che non può commettere fallo, Perri chiude soltanto il fallo laterale, forse Di Fonso poi ha sbattuto anche sulle balaustre con la schiena. Sei minuti e 43, rimette in gioco il pallone Di Fonso verso Sosa. Palumbo, Rosselli, nuovamente per Palumbo, perde il controllo della palla, c'è Lamas, 2 contro 2, Mazzilli accompagna, ammonizione per Palumbo, è fallo ai danni di Lamas, settimo ammonito della partita. Ancora un fallo da spendere invece per il Giovinazzo. Solo Di Fonso in barriera, siamo ben distanti dalla porta. E Lamas sceglie Nitti, che torna nuovamente da Lamas. Mazzei. Nitti, nuovamente Mazzei, Perri. Nitti con il destro, la palla non filtra, Sosa prova ad allontanare, sui piedi però di Mazzei. Lamas. Buona palla, Nitti la mette, Meuto stavolta chiude bene, Palumbo non calcia in maniera precisa. Permette a Giovinazzo solo di risalire un po'. Rinvio dal fondo per Micoli. C'è Mazzilli come riferimento offensivo, viene servito. Non riesce a servire all'indietro un compagno, la rimessa viene assegnata al Giovinazzo. Di Fonso, Sosa. Ancora Di Fonso, Sosa. Tocca la palla Mazzilli, ma Palumbo si mette a copertura della traiettoria. Sosa. Meuto, passaggio sbagliato, rimessa Capurso, torna in campo ancora Dammacco, quinto di movimento. Adesso è Mazzei che sta un po' rifiatando nelle situazioni di non possesso, con Nitti rimasto sul rettangolo di gioco. Perri subito per Dammacco, ancora una parata con il viso di Di Capua, poi a calcio d'angolo. Dammacco rimette il pallone in gioco verso Perri. Ancora Dammacco, finta con il destro, limite dell'area, la rimette in area di rigore. Attento, sempre Stino Di Capua. Palla alzata, messo un po' in difficoltà Lamas, che non riesce a tenerla in gioco. Sprecato un possesso il Capurso così. Ancora 5:20 però da giocare, una partita lunghissima. Sosa.
sulla corsa di Di Fonso che non può arrivarci. Lamas. Nitti la gira, Mazzei ha spazio, calcia in porta, reattivissimo Di Capua. Perri. Nitti, Mazzei, sui piedi di Di Fonso, ancora porta vuota, cerca col sinistro la porta! Di Fonso, poi si lascia andare per terra, riporta su +2 Giovinazzo con 4:45 da giocare, doppietta per lui. e 15 da giocare, pardon, 15 e 15 giocati, 4:45 da giocare. Torna a rianimarsi il Palapanzini dopo qualche minuto di paura, in cui soprattutto Di Capua era stato bravo a tenere davanti i suoi. Si riparte. Lamas. Perri. Lamas per Mazzei. Nitti, palla fuori. Lamas in anticipo su Di Fonso, la palla schizza dalle parti di Di Capua. Lancia in avanti verso Palumbo con le mani Micoli. Guai a pensare sia finita la partita, 4:20 da giocare. Nitti, Perri, rischia di perdere il pallone, poi se lo prende di forza. Lotta con Meuto, in qualche modo scarica per Mazzei, bravo con l'esterno andare da Lamas. Scivolata di Di Fonso, rimessa laterale per il Capurso che potrà tornare con il quinto di movimento. Lamas sbaglia tutto e Di Fonso ha un'autostrada davanti, inizia già a esultare per quello che è l'8-5 per il Giovinazzo, che torna nuovamente sul +3 in questa partita. Terza tripletta di giornata dopo Meuto e Dammacco. Nitti la gira, stavolta un po' meno preciso, Di Capo in avanti a cercare Palumbo, può andare addirittura sul +4 Giovinazzo. Palla arretrata, Meuto non aggancia. Si va un po' per inerzia adesso da una parte all'altra. 3 minuti e 35 da giocare. Perri per Lamas. Ancora un errore di Lamas. In avanti poi verso Dammacco. Tocca a Sosa. Palla che tocca il soffitto. Rimessa laterale Capurso. Perri scambia con Mazzei. Ancora Mattia Mazzei. Lamas. Nitti. Ancora Lamas. Nitti all'indietro. Mazzei. Nitti sbaglia tutto, Di Fonso può prendere la mira con la testa, Lamas intercetta e poi guadagna fallo laterale. Due gol di Di Fonso sembrano aver dato la botta decisiva alla partita sul lato emotivo. Capurso stava facendo una grande rimonta, adesso si ritrova sotto di 3 gol, così come
alla fine del primo tempo. Di Capua. Rinvio profondo. Mazzilli prima anche di Micoli. Nitti. Lamas. Perri. Mazzei per Nitti. All'indietro ancora da Mazzei. Lamas, Perri, Mazzei, cerca la palla di prima per Dammacco, ma la deposita fuori, poi Sosa cerca il tiro dalla distanza, la palla diventa buona per Di Fonso a contrasto con Mazzilli, bravo a far toccare la palla all'avversario. Lamas. Perri, Mazzei, Dammacco, per Nitti. Si allunga la palla sul controllo, Di Capua. Sceglie di non calciare. Meuto e poi Sosa per far scorrere anche qualche secondo. 1,50 al termine. Giovinazzo che si avvicina ai 3 punti. Fallo di Mazzilli e arriva il tiro libero per il Giovinazzo. Anche un sorriso tra Meuto e Di Fonso. Parte Meuto con il sinistro, gran respinta di Micoli. Si resta su +3, un tiro libero a testa fallito nel corso del match. Palla dentro, respinge ancora Micoli, vediamo se Perri ce la fa ad andare. Nitti da una gran palla ancora a Perri, tutto solo da questa parte Mazzilli. Si trascina però fuori il pallone. Sosa. Slalom in mezzo a 3 avversari, ancora Sosa, Perri interviene sul pallone prendendosi un rischio incredibile. Poi Mazzilli verso il secondo palo, Di Capua fa sfilare fuori. Rimessa per Di Capua, mentre il Palapanzini alza i decibel. Lancio in profondità verso Roselli, non la tocca nessuno, rimessa laterale, rimessa dal fondo per il Capurso. Micoli per Nitti. Lamas non passa su Di Fonso, la palla diventa buona in qualche modo per Mazzilli, fermato poi ancora da Di Fonso. Gran gioco di gambe del numero 10 che parte ancora dall'altra parte, serve Palumbo. All'indietro verso Sosa. Di Fonso. Nitti all'indietro. Micoli. Lancia tra le mani di Di Capua. Si va dall'altra parte. Respinge con i pugni. Poi Nitti. Lamas. Scivolata di Sosa. Di Fonso vince, anzi no, si trascina lui la palla fuori. 31 secondi ancora, ma ormai direi che per la vittoria del Giovinazzo è cosa fatta. Lamas per Nitti. Dammacco sbaglia la misura del passaggio. Anche lui un po' stanco dopo una grande partita. Fallo di Lamas su Sosa, ancora tiro libero per il Giovinazzo. Stavolta è Palumbo che va a calciare. Parte Palumbo col destro, respinta di Micoli, che poi guadagna anche rimessa laterale nel contrasto. È finito per terra Di Fonso.
rimessa per Nitti che va da Micoli, palla allontanata, accompagnato Micoli dai fischi anche del Palapanzini in questo caso. Marola in avanti, Nitti, ancora Micoli, Lamas attacca da sinistra, una delle ultime azioni del match, ancora Lamas fermato ancora da Sosa, 8 secondi, palla verso Mazzei, intercetta Palumbo, calcia più lontano che può, Di Fonso fa l'ultimo scatto della sua generosissima partita. 1:08 da giocare, ultimo pallone, Lamas allontana, suona la sirena, finisce al Palapanzini il derby e del Giovinazzo che batte 8-5 il Capurso. È tutto qui dal Palapanzini, grazie per averci seguito e buona serata da Davide Menolascina.